La settimana scorsa la paura per la rottura di una valvola di sicurezza che ha iniettato il gas ad altissima pressione nella rete urbana a Ponzano. Oggi, mentre l'inchiesta è in corso per fare chiarezza sull'accaduto, arrivano le prime segnalazioni di possibili truffe. Tentativi di spillare soldi a chi dopo quanto è successo si è spaventato e teme che un simile incidente possa ripetersi. La costante mettono in guardia le forze dell'ordine il fatto che i sedicenti tecnici si rivolgano principalmente ai pensionati, proponendo loro un sistema che rileverebbe eventuali fughe di gas. L'invito delle forze dell'ordine è quello di prestare la massima attenzione perché potrebbe trattarsi non di commercianti, ma di truffatori che sperano di approfittare della paura per rifilare qualche prodotto inutile. Prima di firmare qualcosa o comunque sborsare del denaro, prestare la massima attenzione e soprattutto in caso di dubbio chiamare un qualcuno che possa dare assistenza. I tentativi segnalati alle forze dell'ordine arrivano tutti dalla zona del Monte Bellunese, a pochi chilometri di distanza da Ponzano, dove è avvenuto l'incidente della scorsa settimana. Un guasto che potrebbe aver quindi spinto i possibili truffatori a concentrare le proprie attenzioni proprio in quella zona. È stata segnalata la presenza di tecnici nel settore del gas che proponevano l'acquisto di rilevatori per fughe di gas sia metano che GPL. Le forze dell'ordine continueranno a verificare con attenzione le segnalazioni ed intanto tutti i cittadini sono invitati a segnalare i propri dubbi al 112.